Bello, bello, mi seguo un punto. Allora, Bianca, prego. Sì, che bello Bianca! Sarai tu a deliziarci con questa esibizione del tutto singolare. Io intanto ti sistemo l'asta. Questa è una sfida che ha voluto Lorella. No! Lorella mette in discussione la felpa di Bianca. Ma non è vero. E a giudicare questa esibizione Stefano De Martino. Ma non è vero. E dove mi dovrei mettere? Lì. Va bene, Bianca, perdona, assecondiamo. Stefanino, qui c'è la felpa. Va bene. Tu la tieni in custodia. Qui c'è la felpa. Adesso lei si esibisce. Noi vediamo se canta bene o male. Ma cosa devo fare quando non ci decidi? Tu dovrai... Tu dovrai cantare sono solo parole di Noemi, lì c'è il gobbo, e portare l'esibizione a termine qualsiasi cosa accada. Te la senti? No, però lo farò. Sei tranquilla? No. Vuoi dire qualcosa a Lorella? Sì. Votatemi. Base. Con sono solo parole, Bianca Guaccero. Sperare che domani arrivi in fretta e che svanisco ogni pensiero E lo scorre del tempo renda tutto un po' più chiaro E la nostra vita in fondo non è nient'altro che Un attimo e tanto Tra te e me Sono solo parole Sono solo parole Parole, parole, parole... Vai! Non va! Sono solo parole Sono solo parole Parole, parole, parole Parole Bravi! Una prova di fiato! È fiattone! Rudi, vuoi dire qualcosa? Niente! Stefanino, le diamo la maglia oppure no? Certo, direi che se la merita Grazie, grazie Maria, grazie Complimenti Era mio segno, grazie Io devo dare la pubblicità La pubblicità, prego